la fila ci proviamo tanta vista attenzione tornante destro 3 più per taglia sinistra 4 in destra 3 più per sinistra sinistra attenzione 0,4 meno 0,4 meno prende vista sinistra più di 5 meno per bivio destra 1 vai 50 vista inversione sinistra 1 50 dosso per destra 5 lunga in taglia fango sinistra 5 più in taglia fango sinistra 5 più in destra 6 meno per taglia sinistra 5 più corda vai in destra corda per sinistra 4 più sudosso 40 attenzione taglia bivio destra 3 più in sinistra 5 lunga chiude in destra 4 meno su ponte 20 sinistra 5 lunga 2 tempi 20 taglia sinistra viscida internante a destro 2 20 sinistra 5 più 30 vista alle piante destra 3 più lunga per taglia sinistra pesa 3 più lunga è meglio che ieri sera forse per taglia sinistra per destra 5 più per destra in bivio sinistra 1 aspetta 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 vai vai bivio vai 30 destra 5 meno in taglia sinistra 4 più per destra 4 più per sinistra lunga chiude alla pianta in destra 50 non sta in strada taglia sinistra 6 meno vai per destra 3 più per sinistra lunga 40 destra per tornante destro 2 in taglia tornante sinistro 2 occhio 80 vista minchia destra 5 più per 80 vista destra 5 più al tiri destra 5 apre 30 taglia sinistra in destra ma ci hanno messo una pietra la Oscar per attenzione sinistra 4 meno per destra 4 più 20 taglia sinistra 4 meno per destra 4 più 0 4 chiude in taglia sinistra rotella per sinistra 4 più 20 destra 6 meno 30 destra chiude 4 più affinerei in sinistra 5 meno 60 vista sinistra 5 per per destra 40 50 pivio destra 2 50 taglia sinistra per destra 50 taglia sinistra per destra 50 taglia sinistra per destra 2 2 2 2 2 2 3